Sono incinta. Non gliele hai detto? Sì. E che hai intenzione di fare? Credo che avrò... Sono programmato in modo da non poterlo fare. Oh, mio Dio. Dopo il blitz, abbiamo aspettato. Pensavamo che sarebbe andata meglio prima che io partorisca. Che succede, amore? È ora! No, fa solo male! Potresti avere il bambino oggi o tra una settimana. E non sto tranquillo a restare al confine della terra di nessuno. Sperando che non ci trovi. Io ucciderei per te. Morirei per te. E anche per il nostro bambino. Stavate andando a Boston. Te ci porto io. E in modo sicuro. Cazzo, G! G, prendi la pistola! È l'amore che ci rende egoisti. L'amore ci ucciderà tutti. O invece è l'amore che ci rende commentata? Espattuto, grazie! Non ci davanti. Non sia un stand a chi. Non, ma saltate. Sperate cosa che possiamo perdere a la sottofondazione. Vai, cazzo. Chiara, un stand a chi. Grazie.